A Chieti, in via Santarelli, a pochi passi dal centro e in posizione riservata e silenziosa, proponiamo questo elegante attico con ampi terrazzi, panoramici e balcone perimetrale, completo di luminosa mansarda con camino, per una superficie complessiva di circa 235 metri quadrati. L'immobile, situato al terzo e quarto piano di una palazzina servita da ascensore, gode di una splendida esposizione e di una vista suggestiva sulla vallata e sul Gran Sasso. Se vuoi vendere casa, Top Re può farlo prima e, meglio, Top Re vende casa per te. E ora torniamo all'annuncio? L'appartamento dispone di doppio ingresso, caratteristica che ne consente facilmente la suddivisione in due unità indipendenti. La zona giorno si apre su un accogliente ingresso che conduce al salone doppio con accesso al terrazzo perimetrale. Ha una spaziosa cucina abitabile con uscita su un comodo terrazzo e ha un primo bagno di servizio. La zona notte ospita 2 camere da letto, uno studio e un ampio bagno con vasca e doccia, tutti con affaccio esterno e accesso diretto ai terrazzi. Una raffinata scala interna in legno conduce alla mansarda, un ambiente ampio e luminoso con camino, zona pranzo panoramica, cucinino, area relax e ulteriori spazi notte con camera, cameretta e bagno. Gli spazi esterni con esposizione a 360 gradi offrono la possibilità di vivere la casa all'aperto in ogni momento della giornata, godendo di viste mozzafiato e di un'atmosfera unica, di particolare fascino anche nelle ore serali. Completa la proprietà un piccolo terreno di circa 90 metri quadrati, interamente recintato e situato ai piedi del palazzo, ideale da adibire a orto o a grazioso giardino privato. A servizio dell'abitazione sono inoltre presenti 2 posti auto coperti all'interno della corte condominiale. Un'abitazione di grande fascino, ideale per chi cerca comfort, privacy e panorami incantevoli nel cuore di Chieti. Per ulteriori informazioni o per prenotare una visita, contattaci ai recapiti indicati.